Terza giornata del girone di ritorno nel campionato di eccellenza Sicilia Girone A allo stadio Ilardo di Lascari. I padroni di casa affrontano il Castellammare per cercare di schiodarsi da quella quota 6 punti in classifica. Di fronte c'è però una squadra capace di fermare 7 giorni fa i vincitori della Coppa Italia, ovvero sia l'Unitas Sciacca, ma fin dall'inizio è la formazione di Davide Boncore a cercare, come state vedendo, con insistenza la via del gol, al punto che il Castellammare ad un certo punto, al minuto 11, autocolpisce la traversa con un suo difensore. Se abbiamo visto bene si tratta di Caiozzo. Poi altra conclusione verso la porta da parte del Lascari Cefalù al minuto 14 con il tiro di Corsino che si perde al lato. Al minuto 20 si accende però il Castellammare con questa azione, conclusione al volo splendida di Musso che colpisce la traversa. Poi si riaffaccia in avanti il Lascari Cefalù con questo cross tentato da Arena, colpo di testa di Portera e palla che sfiora il palo con le immagini prodotte da Pietro Piazza. Passiamo alla ripresa, c'è questo contatto nel cuore dell'area, protagonista ancora Arena, messo giù per l'arbitro, non ci sono gli estremi per il calcio di rigore e dall'altra parte 7 minuti dopo al 74esimo torna a brillare la stella di Tore Messina che di testa sugli sviluppi di un calcio d'angolo batte il portiere Ba e porta in vantaggio il Castellammare. All'improvviso prova ad accendersi dall'altra parte il Lascari con questa conclusione dalla distanza di Ruffino che si perde di poco alta. Poi lo stesso Ruffino perde malamente un pallone, lo regala a Guaiana che alza la testa, vede Ba fuori dai pali, prova a batterlo, colpisce un clamoroso palo a porta praticamente sguarnita a 8 dalla fine. Poteva essere il colpo del KO, invece dall'altra parte ci prova con un tentativo dal cuore dell'area Viera da Sousa, la palla che viene bloccata da Di Paola, poi erroraccio della difesa del Castellammare, ancora Viera da Sousa, salta Di Paola col pallonetto ma la palla finisce fuori. E questo l'ultimo respiro della partita che sul rinvio di Faliba sente i 3 fischi del direttore di gara. Finisce il match, seconda vittoria consecutiva per il Castellammare, mentre sprofonda sempre più in basso il fanalino di coda all'Ascari Cefalù. Da Sportisili è tutto, alla prossima.